Perciò a partire Porco di... Soccate! Soccate! Ragazzi, inutile dire che saranno tutti qua Quelle, mica... Non so perché, mo, come l'impressione che ognuno di quei quadratini Sarà coprendo un avversario Ah, mica, Roby, se arrivi ultima anche qua Però c'è un problema, eh Che cazzo volete? Un pezzo di merda raggiungerai Tiro un bel wav adesso Tiro un wav e vedo 46 ping qua Ma c'è... Aia? I primi? Ehi, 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 ehi Ehi Le ho sentiti Sentito una fratta muoversi di troppo dietro di me Mi giro C'erano due ragazzi che correvano Raga, voi non avrete idea dell'endgame Fidatevi, l'endgame è una follia Perché l'endgame Ci sono 50 persone in sesta safe Praticamente Sarà una roba del genere Roby ancora zero bombe nel frattempo Ma che cazzo fa? Ma perché? T'è incazzato No, pensava che fossi un altro No C'ha la mazza da baseball raga Mi chiamare solo da prendere a clavate questi bastardi ragazzi Dove siete? Là Ho guardato avanti a me uno Mi ha guardato Gli facevo finta di essere anche uno che scappava È venuto vicino a me E ho piantato due mazzate sulla nuca Ma chi è? Ne vedo uno Raga Ne vedo uno là Eh, l'ho visto anche voi Lancia lì da me Guarda non è un problema Mi piombo sulla testa No Che brutta c'è raga Che brutta c'è raga Che brutta c'è raga Che cazzo stai combinando Sono da prendere Sono qua Ragazzi Davide l'ho preso L'ho rincorso da pic fino a qua Panni con una mazza in mano Rincorso con una mazza in mano E ho usato due siringhe per arrivare da lui Ragazzi 41 ancora 41 e la save sta sempre diventando più piccola Oddio c'è uno qua Uno sotto raga Esce dall'imbutto di qui Da qui Ciao Stai lì Il bastardo Ragazzi fa quel bastardo In mezzo picco un altro Minchia però Cioè qua ti metti tipo in mezzo alla roccia Se è invisibile Minchia questo vi faccio il salto della fede sul collo Eh vabbè Eh vabbè Miiaaaaaa Porco dia Sono ospedale Che cosa hai fatto? Qua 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 Ma è una scena berrante sto vedendo aspetta un attimo Ok uno Uno scappa di là Mi ha battito anche il bocco Siamo incastrati Qua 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 sinistra uno Tre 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 c'è un altro Eh non riesco ad arrivare l'ultimo Eh è qua C'è un altro con lo scudo C'è un altro con lo scudo Aspetta faccio finta di essere con loro Aspetta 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 Novi Eh Voglio cuore Voglio cuore No quello è quando stai per sburcare Vai Fuori Fuori safe Uno ruota fuori safe L'ho ammazzata Non l'ho preso È velocissimo È fette Cazzo Ma come Ragazzi Ma è una saetta Minchia È l'ultimo No Che è l'ultimo È arrivato uno Dove cazzo Dov'è Ha vinto raga Dov'è Dove cazzo è È qua Sergente dark Aspetta che devo regolare un attimo il cronus Un rinculo esagerato Vediamo Così va bene perché è più credibile Sembra che non ce l'ho Cosa Ma ancora 58 raga Va bene va bene Ne vedo uno Due No no Non ci credo Vabbè Ehi E mo E mo dove vuoi andare Eh bel granchio Dove vuoi andare Ci fosse qualcuno Nascosto qua Non lo vedo Che coglione black Roby Guarda la live Ti prego Sto vedendo Pezzo di merda Ridi ancora Kun Raga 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 devo far finta Di non vederne uno Ce n'è uno Mi giuro Camperate in una maniera Incredibile Ti prego Lascialo là Ti prego Ti prego È troppo bello Torneremo dopo Per lui No Per lui Come cazzo lo piglia Questo Devo dargli davanti Ragazzi Non lo scudo È impossibile Hittarli Cazzo Orco Due sto bastone De merda GG L'ho visto L'ho visto uno Qua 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 Roby Qua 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 da me Qua da me Ho preso una Claymore No Mi ha ucciso No Marco Addietro Ragazzi No Bella giocata Cazzo amico Ma ti vorrei questo No raga Ma sono dei posti che Orco Due Non ci credo Ragazzi Il ragazzo stava scappando Dopo una pianta C'era nascosto Un loadout L'ha preso di fronte È arrivato il tuo momento Amico Con l'anticipo divino Orco Due Non lo riesce a prendere Guarda che piace al maestro Preso Preso Ragazzi Ho 21 persone Ma dove cazzo sono tutti Questo Sarà restato qualcuno dietro È dietro Non riesco a prenderlo Non riesco a prenderlo Non riesco a prenderlo Non riesco a prenderlo Cazzo No Oh raga Non riesco a prenderlo Sto cazzo di cosa Di scudo È imprendibile Guarda quei bastoni Guarda come scappa Ancora craccato Incredibile raga È rimasto Cazzo Raga Lo scudo È lo scudo Che non riesco Raga io impazzisco Bravo Tre di uno Manca due L'ultimo raga Quello che ha vinto Dov'è Z live Z live 91 Orco digel Raga Comunque È stra divertente Se mi prende Roby Raga Non può Me lo rinfaccerà Per tutta la vita Cazzo Non posso farmi ammazzare Da Roby Non ti preoccupare Fidemi Mettogli davanti Uno di noi deve vincere Ragazzi È importantissimo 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 Cazzo Più importante Che vincere un Twitch Rivals Per quanto mi riguarda La questione è due ore Sì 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 Non esiste Prendete la raga Bravi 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 Ok Allora Loro dov'è che avevano il tragitto Ah senta Voglio fare bandiere Magari Qua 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 Minchia È pieno di bandiere Raga Nialà Nialà È pieno Ce ne sono un botto Andiamo Andiamo Let's go Let's go Lasciateci la bandiera Oh Sono avanti Io Cazzo Sono avanti Corri Opla Già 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 ridono Come ti romperai i coglioni Se di chi la robbia Mamma mia Infatti raga vi giuro Piuttosto che mi faccio morire Dalla safe Cioè Dalla safe Non so Piuttosto che morire da Robby Qua con una mazza Devo Devo trovare un pretesto Per suicidarmi in game 12 seconds later Robby Robby ma sei morto Ma come hai fatto a morire Robby Come ho fatto Se uno si gira E mi spara con le doppie pistole E cosa faccio io Con la bandaglia in mano Lo guardo Minchia O può sempre succedere a chiunque A chiunque può succedere Perché la skin ce l'abbiamo male No no Però minchia succede sempre a noi Ah raga Ho un cecchinato raga Panni mi ha stream sniperato Non è vero Sicuro Panni mi ha stream sniperato Che schifo Che schifo Che schifo Ti è piaciuto il coltellino in faccia Mi ha stream sniperato ragazzi Mi rendete conto Niente Che schifo Mi ha stream sniperato Oddio c'è uno infarto da qui Che è uguale alle tue No no porco dio Questo c'ha le katana No Dai raga ma c'è Ma mi sta già mirando minchia Comunque secondo me sanno che siamo di qua Perché mi stava già mirando Panni col cecchino Non ti vergogna No Aiuto Aiuto St'arrivando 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 Noi siamo quattro stronzi qua dietro Minchia In un'acqua In un'acqua Minchia ragazzi Siamo troppi Siamo troppi Quanti cazzo Raga tre 37 persone Dai Quando vuoi cacciare Tu divertenti 40 perché ha finito ricercato Ha finito ricercato Con la 40 Siamo raga Ok ok Porco due Sono dietro Aiuto Corri Corri Non c'è No raga vi prego Guardate in volo Quanti Non scendere troppo No E panni Porco due Bastarda Bisogna scendere Bisogna scendere Cazzo Porca Aiuto Porco due Correrino Cazzo Porca Come cazzo sei salito Sali Porca puttana Sali Pezzo di merda Sali Tra una cassa di muri No Robi Audio Vai muori Cazzo Muori Ma non muori più Ho vinto Ho vinto Sono cate Sono cate Sono cate Ho vinto Ho vinto Pezzi di merda Ho vinto Ho vinto Ho vinto Pezzi di merda Ho vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Cazzo Grandi Porca puttana Neanche come se avessi un Twitch Rivals Come se neanche a vincere un Twitch Rivals Giuro raga Neanche a vincere un Twitch Rivals Spettacolo Veramente Grazie a tutti Grazie a tutti